L'intriccio dei corpi a spirale quasi avvolti nel vento, le carni allungate di sole, sulla pelle macchiata di bianco, i sessi confusi rapiti da cenni invitanti. L'oltraggio è per l'angolo di tempo che sbava in strette membra, infedele l'occhio percorre il ragguaglio dei gesti. La contaminazione resta evento incompiuto, le bocche si annodano, bruciano nel trapasso di sangue. Nell'armonia del poi la presa è più forte. L'angelo della bestemmia va sempre un rigo oltre il concerto di fughe. La mercanzia non incombe altro che il desiderio asciutto della parafrasi che assolva prima del pubblico i poeti. Il costo troppo alto lascia la mercanzia sui banconi. I clienti osservano i colori, controllano le cuciture. Probabili giunture rivoltano dalla storta. Alla stregua di accattoni giocano al rialzo, cercano complici gli specchi. Le mani scavano fra pezze, le rimescolano per ore. Più tardi cani e gatti frugheranno negli scatoloni. Grazie. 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 Grazie.